Il Tigullio rimane una meta ambita per i turisti italiani e stranieri. Il 2019, pur essendo un anno di leggera flessione, sta confermando come la Riviera Ligure sia appetibile per una larga tipologia di viaggiatori. Alcune le criticità a cui far fronte, dal crollo del viadotto autostradale del 2018 che rende più complicati i collegamenti con il ponente, le mareggiate dello scorso autunno che hanno danneggiato in modo consistente Portofino, Santa Margherita e Rapallo, e un maggio insolitamente piovoso che non ha permesso di capitalizzare il primo mese con potenzialità turistiche. Il Tigullio continua ad offrire proposte turistiche differenziate, con località più gettonate dagli stranieri, che si fermano a lungo, e altre preferite dagli italiani, per la loro comodità nell'essere raggiunte. Il fatto di avere molta spiaggia, molti servizi, facilmente raggiungibili anche con i mezzi pubblici. Siamo venuti in treno, infatti noi abbiamo preso i nostri mezzi e poi perché la cittadina comunque è carina, pulita, se ben servita, ha molti servizi e quindi questo ci ha spinto a fare la giornata qua. Agosto rimane il mese con maggiore affluenza, anche perché è storicamente il mese delle ferie per gli italiani, in cui i soggiorni si dilatano leggermente come durata. Il soggiorno medio è infatti di 2-3 giorni, generalmente circoscritti al weekend, in cui moltissimi residenti del nord Italia cercano rifugio dall'afa estiva. Meno gettonati i giorni feriali, anche se alcune località, più a portata di mano, diventano meta anche di turismo giornaliero. La maggiore attrazione del territorio rimane sempre il mare, adatto ad ogni tipologia di villeggiante, famiglie, coppie, gruppi di amici, sia giovani che anziani. Sì, devo dire che è estremamente positiva, sia dal punto di vista dell'affluenza che dal punto di vista anche della qualità, diciamo, del turista che viene in queste spiagge. Noi abbiamo anche l'acquapark, quindi diciamo, l'affluenza anche da parte di genovesi che vengono in Riviera con piacere e vengono bene accolti, ci aiuta, diciamo, a fare in modo che il flusso sia abbastanza costante e continuo. Naturalmente i weekend toccano il picco e durante, diciamo, la settimana c'è una specie di continuità e costanza che rende, diciamo, piacevole la permanenza.